E questo? Questo non va bene! Ahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahaha E che ca? I bug! Sto gioco di merda! No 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 Eh va bene va bene, va bene, ci facciamo qua la cosa Ehm... che cosa facciamo? Vai! Non lo so che facciamo Vai! Almeno era più veloce Su Ancora il carastalco Ancora il carastalco Ancora il carastalco Rossa Vaffanculo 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 Paola Basta Sarà andato di qua Che amore Go Non è morto Paola Perché adesso mi segue Fidati Dove ti fa tutto Dove ti fa le cose Dove ti fa le cose Ho fatto fare tutte le cose d'acchiato Hai visto? Tutto il giro ci ha fatto Tutto il giro ci ha fatto Forse Forse Ok Stai andando bene Se li fa? Non parlo ragazzi Troppo sfigato Non parlo Ma è normale che si sprechino tante cose Sì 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 Quando arrivi Tutta la bravura che hai Ma quando te ne trovi a cerchiare di tutti i tanti E' la prima volta che morivo nel gioco Vero? Si te la prevo picciare Prima è morto il picciare L'ultima Prima è ultima Ci spera Dove aspettare questo poveretto che non sta bene Ma si dai che ti stagliate e venite se li prendi E dai No poverina no no dai ora guarda mangiare suscita non lo sconosco non lo sconosciuto prima le prende l'amanda non la vedremo più vai ce la possiamo fare a finirlo vero? certo si? si infatti stiamo andando bene? non si affronta la vecchia non si affronta la vecchia non si affronta la vecchia si affronta era troppo stanco quella bambina puttana che rompe i coglioni e goffa da far paura goffa non è goffio no guarda che è successo? guarda che corre non è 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 Sof to oui Sof to you Sof to you Sof to you Grazie no non voglio salvare dopo essermi fatta un culo grande no vuoi ripensarci no io non voglio salvare vero paolo ormai hai sbagliato mannaggia non volevo salvare tanto per fare cacca cagata comunque adesso ci fermiamo e poi ricominceremo perché adesso sono stanca morta parlando al futuro ok ciao ciao l'occhio guarda i miei occhi